Manca un minuto alla partenza della settima corsa e la tris quarta e quinte di giornata. Sono in pista cavalli di 5-6 anni, doppio chilometro con l'autostart, giocato Follower Day Room, che è diventato il favorito della corsa. Già era uno dei più attesi in apertura. Numero 15 con Riccardo Pezzatini, con quota poco sopra la pari. 4,50 per Elsa Rossinelli, la seconda forza del campo. Poi Fenice del Ronco a 5,50, a 10 Fato d'Amore, gli altri a quote più alte, a partire dal 16 di Freia del Ronco. Mancano una ventina di secondi alla partenza, sembra essere tutto in bolla, con i cavalli che vanno a dirigersi nel corretto senso di marcia per il via di questa settima corsa dall'Arcoveggio, il premio My Sansi Tour Operator, tris quarte quinte di giornata. Autostart in movimento, con il numero 1 Esmeralda Bru, Giorgio Cassani, 2 Elessar Gad, Pietro Tommasello, 3 Fiaschetto Divino, Daniele Quarnetti, 4 Encantador Vad, Daniele De Muru, 5 Fiorenza Cla, Edoardo Baldi, 6 Elsa Rossinelli, Giuseppe De Filippis, 7 Chidea de Casrouge, Manuel Pistone, 8 Fato d'Amore, Antonio Di Nardo, 9 Fenice dei Greppi, VP dell'Annunziata, 10 Fiamma BFC, Maurizio Cheli, 11 Ellero, Filippo Monti, 12 Figo Step, Roberto Vecchione. In terza fila 13 Fenice del Ronco, Vincenzo Luongo, 14 Freia del Ronco, Enrico Bellei, 15 Follower Day Room, Riccardo Pezzatini. Partiti. È veloce Fiorenza Cla che prova a scavalcare Encantador Vad, all'esterno Elsa Rossinelli. Si imbocca la prima curva con Encantador Vad che prova a tenere la testa, galoppa Elsa Rossinelli. Insiste Fiorenza Cla, l'attacco di Encantador Vad che difende la posizione, rimane al numero comando. 9 Fenice dei Greppi, Divino, poi Ellero, partito bene. Quindi dalla terza fila Follower Day Room che è già allo scoperto sulla rottura di Fenice dei Greppi. Numero 8 e Fato così d'Amore Encantador Vad in vantaggio al passaggio sotto alle tribune nei confronti di Fiaschetto Divino e di Fiorenza Cla. Ellero in quarta posizione, precede Esmeralda Bru, poi Follower Day Room. Fa un po' di dentro e fuori Filippo Monti con Ellero, vorrebbe marcare le mosse di Follower Day Room, si deve scoprire ora quando i primi 600 di gara sono passati in 45,2 e il battistrada si è permesso una curva in 16,4. Encantador Vad in vantaggio, Fiaschetto Divino secondo, poi Fiorenza Cla con accanto Ellero che inizia a risalire trascinandosi Follower Day Room, 800 iniziali in 1,1,3. La terza pariglia esterna è presa da Fiamma BFC che precede Freia del Ronco, poi Fenice del Ronco, Figo Step. 800 metri iniziali passati con un'altra frazione lenta in 16,1 e il primo chilometro in 1,17,3, ancora 16. Encantador Vad in vantaggio. Numero 7 Chidea de Casrouge, squalificato. Accompagnato all'esterno da Ellero, Follower Day Room in pariglia, Fiaschetto Divino secondo in corda avanti a Fiorenza Cla, poi la mossa in terza ruota da parte di Freia del Ronco che cerca di aggirare Fiamma BFC, è seguita nelle mosse da Fenice del Ronco, devono ancora però recuperare quando siamo a 600 metri dalla conclusione ed Encantador Vad è sempre in vantaggio nei confronti di Ellero al suo esterno, poi Fiaschetto Divino, Follower Day Room, Fiorenza Cla, Freia del Ronco, non cambia nulla con il battistrada che accelera in progressione, il miglio passato in 1,59,9, Encantador Vad sempre in vantaggio, Ellero al suo esterno, Fiaschetto Divino a contatto, cerca di mettere il naso in terza ruota, ora Follower Day Room, in mezzo alla pista anche Fenice del Ronco, la retta d'arrivo per Encantador Vad che è in vantaggio nei confronti di Ellero e di Fiaschetto Divino, poi Follower Day Room di dentro Feria del Ronco, a largo Fenice del Ronco, Encantador Vad vince in percorso di testa, secondo è Fiaschetto Divino, terzo Follower Day Room, quarto Ellero, quinta Freia del Ronco. 1,13,9 il doppio chilometro, il percorso di testa di Encantador Vad. Daniele De Muru per il training di Pietro De Muru, i colori di Alberto De Muru, tutto in casa per il 6 anni da Napoleon Bar che vince la tris quartè quintè in percorso di testa. Andiamo a riepilogare la combinazione vincente in numeri: 4 al vincente, 4-3 la coppiata, 4-3-15 la tris, 4-3-15
11, il quartet, 4, 3, 15, 11, 14, la combinazione quinte della settima corsa di oggi, la TQQ dall'Arcoveggio.